Il documento arrivò nella notte, senza mittente e senza intestazione, contrassegnato soltanto da una sigla operativa, Aurora 17. Quando il file venne aperto nei sistemi interni del Pentagono, l'algoritmo automatico di classificazione assegnò immediatamente il livello massimo di sicurezza, attivando notifiche dirette a un numero ristretto di specialisti. Tra questi comparve il nome di Daniel Hayes, ingegnere aerospaziale specializzato in sistemi di propulsione sperimentali e fenomeni aeronautici anomali. I dati allegati mostravano tracciati radar impossibili, accelerazioni istantanee, variazioni di traiettoria prive di inerzia apparente, assenza totale di emissioni termiche. I sensori militari avevano registrato l'oggetto in 3 diversi continenti nell'arco di meno di 20 minuti, un comportamento incompatibile con qualsiasi tecnologia aeronautica conosciuta. Le simulazioni indicavano che un velivolo tradizionale avrebbe richiesto quantità di energia superiori alla produzione elettrica annuale di un piccolo stato per replicare anche solo una frazione di quelle prestazioni. 4 ore dopo Daniel si trovava già a bordo di un velivolo militare diretto verso una struttura sotterranea classificata nel Nevada. La base era costruita a grande profondità, schermata da sistemi elettromagnetici e circondata da un perimetro di sicurezza multilivello. Non esistevano insegne, non esistevano nomi ufficiali e perfino le coordinate GPS risultavano mascherate nei sistemi civili. Al centro del laboratorio principale era sospesa una sfera metallica perfettamente liscia, larga circa 4 metri, mantenuta in lievitazione a pochi centimetri dal pavimento. Non esistevano supporti meccanici visibili e i sensori gravitazionali indicavano variazioni minime ma costanti nella distribuzione di massa locale, come se l'oggetto alterasse lo spazio circostante su scala estremamente ridotta. La superficie della sfera mostrava sottilissime linee geometriche invisibili ad occhio nudo, ma chiaramente rilevabili tramite scansioni laser. Quelle linee non erano incisioni decorative, seguivano schemi matematici complessi simili a circuiti tridimensionali integrati direttamente nella struttura del materiale. Le analisi preliminari indicarono che la lega metallica non corrispondeva a nessuna composizione industriale nota, mostrando un reticolo cristallino multilivello con proprietà elettromagnetiche variabili. Mentre i tecnici effettuavano le prime scansioni, i satelliti militari registrarono un evento inatteso. 3 segnali identici a quello rilevato durante il recupero comparvero in regioni differenti del pianeta, tutti sincronizzati al millisecondo. Le simulazioni suggerirono anche che l'oggetto non fosse un veicolo isolato, ma parte di un sistema coordinato distribuito globalmente. Nei giorni successivi, la sfera mostrò un comportamento ancora più complesso. Senza intervento umano, iniziò a generare sequenze di impulsi elettromagnetici modulati secondo intervalli matematici estremamente precisi. Gli algoritmi di decodifica non identificarono un linguaggio simbolico, ma riconobbero strutture tipiche di protocolli di comunicazione tra macchine, come se il dispositivo stesse trasmettendo dati tecnici e non messaggi destinati ad esseri umani. Nel frattempo, eventi anomali iniziarono a verificarsi anche all'esterno della base. Diverse installazioni radar militari registrarono oggetti sferici più piccoli in avvicinamento all'atmosfera terrestre, privi di firma termica e invisibili ai sistemi ottici tradizionali. Alcuni di essi scomparvero improvvisamente dai traccianti come se avessero modificato la propria interazione con le onde elettromagnetiche. Le analisi suggerirono che la tecnologia utilizzata fosse basata su un principio di manipolazione inerziale, riducendo la massa inerziale apparente di un oggetto. Accelerazioni estreme potevano essere ottenute senza produrre forze distruttive sulla struttura.
Si trattava di un concetto teorico discusso in fisica avanzata, ma mai realizzato in modo stabile nei programmi terrestri. La situazione cambiò drasticamente quando i sistemi di monitoraggio globale registrarono una serie di impulsi sincronizzati provenienti da più punti dell'Oceano Pacifico. Pochi minuti dopo, un satellite militare rilevò una formazione di oggetti sferici disposti secondo uno schema geometrico regolare a circa 400 km di quota. La configurazione non mostrava alcun movimento orbitale convenzionale. Gli oggetti sembravano mantenere posizione tramite sistemi di controllo gravitazionale locale. Nella base sotterranea, la sfera principale reagì immediatamente a quell'evento. Le sottili linee geometriche sulla superficie iniziarono ad illuminarsi con una luce blu fredda e uniforme, mentre i sensori registrarono una riduzione temporanea della massa inerziale misurata. Gli strumenti metallici posizionati nelle immediate vicinanze mostrarono variazioni minime ma reali di peso apparente, segno che l'oggetto stava modificando l'interazione con il campo gravitazionale locale. Le simulazioni operative indicarono che se il fenomeno fosse aumentato anche solo di pochi ordini di grandezza, l'intero laboratorio avrebbe potuto subire variazioni strutturali imprevedibili. Tuttavia il processo rimase stabile, come se la sfera stesse seguendo una procedura calibrata con estrema precisione. In quel momento i sistemi informatici della base registrarono un evento ancora più inatteso. Alcune reti di comunicazione criptate militari iniziarono a trasmettere pacchetti di dati non generati da comandi umani. Le analisi dimostrarono che l'oggetto stava utilizzando l'infrastruttura elettronica terrestre come amplificatore di segnale, sfruttando le sequenze operative esistenti per invariare informazioni verso destinazioni non identificate. Quasi simultaneamente, diversi radar civili in Europa e Asia segnalarono anomalie temporanee nei sistemi di navigazione satellitare. Brevi disallineamenti dei segnali GPS, seguiti da un immediato ritorno alla normalità. L'evento suggeriva che una rete di dispositivi simili alla sfera stesse attivandosi su una scala globale. Le immagini ad alta risoluzione provenienti dai satelliti militari mostrarono un dettaglio ancora più sorprendente. Gli oggetti in orbita non erano dispersi casualmente, ma formavano una struttura geometrica estremamente precisa, simile ad un reticolo tridimensionale che circondava il pianeta a diverse altitudini. La disposizione ricordava più un sistema di infrastruttura tecnologica che una semplice formazione di veicoli indipendenti. Nelle ore successive il numero di oggetti rilevati aumentò progressivamente. Alcuni emersero dagli oceani, altri comparvero direttamente in atmosfera senza traiettorie di ingresso visibili. Le analisi suggerirono che potessero essere rimasti inattivi per lunghi periodi, forse decenni o secoli, in attesa di una specifica condizione di attivazione. La sfera nel laboratorio completò la propria sequenza operativa con una variazione improvvisa del campo elettromagnetico circostante, seguita da un ritorno a livelli energetici apparentemente normali. Tuttavia, i sistemi satellitari continuarono a registrare attività crescente nello spazio vicino alla Terra. La rete di oggetti sembrava stabilizzarsi come se avesse raggiunto una configurazione operativa definitiva. Le simulazioni strategiche indicarono che una struttura tecnologica distribuita in quel modo avrebbe potuto generare campi elettromagnetici globali, influenzare comunicazioni, sistemi di navigazione e persino fenomeni atmosferici su scala planetaria. Non esistevano indicazioni immediate di comportamento ostile, ma la sola esistenza di una rete tecnologica non controllata rappresentava una variabile completamente nuova nello scenario geopolitico e scientifico mondiale. L'elemento più inquietante emerse dall'analisi temporale dei segnali.
I primi dati indicavano che l'attivazione globale era iniziata esattamente 12 minuti dopo il recupero della sfera nel Nevada, come se il dispositivo fosse stato progettato per segnalare automaticamente la propria localizzazione al resto della rete una volta esposto ai determinanti condizioni ambientali. La sequenza completa suggeriva un'ipotesi precisa. La scoperta dell'oggetto non aveva attivato il fenomeno, ma aveva semplicemente rivelato un sistema già operativo, entrato ora in una fase successiva del proprio ciclo programmato. Nella notte successiva i telescopi militari registrarono una nuova anomalia ai margini del sistema Terra-Luna. Un segnale elettromagnetico ad altissima coerenza proveniva da una regione dello spazio apparentemente vuota e mostrava la stessa firma matematica rilevata nella sfera. L'intensità del segnale aumentava lentamente, come se una trasmissione a lunga distanza stesse raggiungendo il pianeta dopo un viaggio iniziato molto tempo prima. L'analisi delle tempistiche suggerì che l'origine del segnale potesse trovarsi a distanze astronomiche significative. Se quell'ipotesi fosse stata corretta, la rete dei dispositivi attorno alla Terra non rappresentava un sistema isolato, ma solo una componente periferica di una struttura tecnologica molto più estesa. Nel laboratorio sotterraneo la sfera rimaneva immobile, silenziosa, apparentemente inattiva. Tuttavia, i log operativi mostravano un dettaglio che nessun tecnico riusciva ad ignorare. Ogni 6 minuti, a intervalli perfettamente regolari, l'oggetto inviava un impulso estremamente breve e quasi impercettibile. Un segnale di stato così debole da essere rilevabile solo con strumenti ad altissima sensibilità. La sequenza non sembrava casuale, somigliava a un semplice messaggio automatico di presenza, tipo il segnale che un dispositivo invia per indicare che un sistema è pronto e operativo. La conclusione più logica emersa dalle analisi non riguardava ciò che la sfera stava facendo, ma ciò che avrebbe potuto accadere quando il segnale di risposta proveniente dallo spazio avrebbe completato il proprio viaggio.